Grazie. Scusate, basta, non c'è più niente da dire, andiamo a vedere. Vitto vai, tu o vado io? No, vieni a vedere. Hello. No, sono qui. Grazie. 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 Vai, vai. Decidere, l'ordenzione è strada, la campagna sta qua! E' stradale! E' stradale! E' Luca! E' Luca! E' Luca! No, la... Vai, vai, vai! E' Luca! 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 Presidente, sei uno di noi! Presidente! Presidente! E' Luca! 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 Deluca, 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 deluca! L'unico Presidente per le palle! Viva Vettorino! Deluca, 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 deluca! L'unico Presidente per le palle! L'unico Presidente per le palle! Deluca, deluca, deluca! Deluca, deluca! Deluca, deluca, deluca! Deluca, deluca! Deluca, deluca, deluca! Deluca, deluca, deluca! Deluca, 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 deluca! Deluca, deluca!